Federico, seconda stagione, insomma, si comincia a Treviso naturalmente, ecco, così, con che sensazioni, con che prospettive? No, c'è tanto ottimismo, tanto entusiasmo dato dallo slancio di come è finito l'anno scorso. È bello anche oggi ritrovarsi e rivedere i compagni con cui siamo stati bene, abbiamo fatto squadra l'anno scorso, quindi c'è tanta positività sicuramente. È importante proseguire con una squadra già che si conosce un po', no? Piuttosto di rivoluzioni. Assolutamente, soprattutto penso all'inizio, dove c'è di solito il primo periodo un po' più di rodaggio, iniziare con tanti giocatori che si conoscono è bene sia per quelli che c'erano già, sia magari per i nuovi che avranno più facilità nell'inserirsi. Come ti presenti tu a questa stagione? Spero bene. Nel senso, hai degli obiettivi personali, cioè su cosa vuoi migliorare rispetto al passato? Dimmi un po'. Di sicuro essere un po' più continuo dell'anno scorso. L'anno scorso ho avuto un po' di alti e bassi, soprattutto all'inizio. Il fatto poi di continuare anche quest'estate il lavoro con Dario, comunque con lo staff sia tecnico che fisico durante tutta l'estate, per appunto continuare finire della scorsa stagione, penso che mi aiuterà, quindi un po' questo è il mio obiettivo. Diciamo che sarebbe bello se la squadra proseguisse sulla scia positiva della fine della scorsa stagione. Esatto. E rispetto alla passata stagione, appunto, che cosa secondo te ti aspetti dalla squadra per quest'annata invece? Cioè, tra le tante cose che ci sarebbero da correggere, che cosa non vorresti più vedere, insomma? Ma di sicuro non sarebbe bello fare tante sconfitte in fila, diciamo che come da quello che abbiamo imparato, ovviamente non si fa mai apposta a perdere, però dagli errori appunto dell'anno scorso, dalle tante sconfitte in fila, quest'anno abbiamo anche tanti giocatori molto esperti che secondo me nei momenti più difficili riusciranno a guidarci verso poi l'interruzione dei momenti negativi che di sicuro capiteranno come in tutte le stagioni, quindi spero questo, ecco. Ovviamente dovrete conoscere, sulla carta la squadra come ti pare, cioè che tipo di squadra può essere secondo te? Io sono molto positivo perché già sul finire dell'anno scorso con soprattutto i tre ragazzi che poi ci avevano un po' svoltato, diciamo, la stagione, Cappe, JP, Ed, loro sin da subito hanno voluto con entusiasmo rimanere, quindi questo poi è un buonissimo segnale che aiuterà tutti.